Sapete bene che i poeti sanno mentire, parlando di vita, credendo di morire, invocano la morte per rimanere eterni, dicono di lei quando non esiste, e se esiste, non si accorge della loro presenza. Sono grossi i malioni, perché come dice Paceco, vivono per uno e soffrono per tanti, vorrebbero poi entrare nei sogni di ciascuno, mentre nessuno riesce a vederli, si manchiano stretti fra labbra rosse, mentre di rosso vedono solo sangue, diffidati di loro. Mamma, ma non fatene a me.